Buonasera a tutti, visti voi, novella di oggi, di 24 di su mese di gennaio 2026, in dia di sabato. Bene, vediamo diretto come si presenta a salire, come però già cambiata, prima di voi qualche parte biaitina, bagliata come è tutto un'eda, pure scura, questa parte biaitina non bisogna, questa è una fotografia di un quarto ora, che in un quarto ora è scambiato tutto. Bene, ecco qua, costruiti un quarto ora. Vediamo gioia ite non era sotto lavallo, non era non marca tabba da è salvato in poi 30, 40, 50, cioè quindi parte che di una modineda, poi un poco strapposa, poi tornata a minimale, 11 grado temperatura minima, 4 grado temperatura massima, scusate, 11 massima, 4 già minima. Vediamo scrasa, crasa si presenta in pratica abba tutto il dia, a cominciare dalle 19, vabbè, dai, insomma, Modena tutto il dia più o meno come ti ha fatto ieri, insomma, una cosa dai. 7 gradi sa massima, 4 gradi sa minima. Poi abbiamo il toccamento d'olo, che l'abbiamo già anticipato ieri in Sassaro, da 3 anni, sin che è morta grazie da Sanna, de Sigliana dei Credu, Gattia del Pezzoreddu, dei Brigliotti, mamma di Salvatore e Anna, l'intero resto è sabato 24, a Saldecchia a mese e Sacraia dei Santo Iogli, condolenze e pazienza, a famiglia tutto da parte di BCTV. In effetti batte un attimo toccamento e dolo da dare, l'amore a dare come te che sa famiglia verso la Zunnichi. Bene, andiamo da innanzi che nuova la Pulbella, se invece andiamo a nuova di sportiva, vamo a Bittese, che crasa io catai, si stadio poi vorrai a sa strese contro sa Abbasanta. E stasera invece abbiamo a Bitti Volley, chi giocati sa palestra anche se liceo dei vizi, chi su polisportiva Villa Grande, Ale Bitti Volley, Ale Bitti Volley alle Bitese. Amos poi a Terrannovas appunto che crasa e scadere le iscrizioni sul festival parrocchiale dei ragazzi impressate per lo iscrizioni specie in modo tale che sia tanto che poi beste su complesso che lo accompagna da chi deve preparare la canzone insomma quindi da i teachere in effetti vi manca Tinocche già scusate non parlo per lo Kirko la Zappo già il campionato io pure già l'Olese Crasa Iocata però non bisogna su Mazzinella come che la torniamo a mannare eccola qua bilettesse però allora, questo, l'ha mostrata a mannare, bocca anche lei appoggiava mannata, ma non è ben vestita, un attimo che la recuperiamo in diretta, eccola qua, quindi Eresi ha giocato, va bene, non ci interessa, domenica 20 Kimbe, Vitesse abbastanza, l'Ulese invece ha giocato in Forasa, chi su, ma come calcio, sempre a Sastrese, Forza l'Ulese, Ale l'Ulese. Bene, bene, bene. Andiamo da innanzi, stanno qui sul giornale, vediamo la prima pagina, questa è la prima pagina di Sunione, riapre la 195, fine di un incubo. Oggi o domani l'ANAS rimuoverà i blocchi. Beffa per gli studenti in ritardo. Crash Montana, Moretti è libero, Meloni indignata, Tajani oltraggio. Raional taglio subito, adesso imposta che veste comunale, o ce ne andiamo, è già in nuda, succede un disastro sul genere.
Andiamo da innanzi, vediamo per la prima pagina adesso la nuova, vai cliccati, la voce Stinoc, eccola qua, 1 miliardo dal governo, danni ai siti archeologici e richieste la temporata. Il Consiglio dei Ministri lunedì dichiarerà lo stato di emergenza. Calagonone raccolgono 100 sacchi di plastica dopo il ciclone. Allora, tode sulla sanità, i territori non lavorano insieme. Gianni Chessa attacca Todde e i sardisti. Blitz di Lai e Ghirra, i lavori avanzano, le informazioni no, è relativo a su 41 bis. Entriamo in pagina. Ecco qua, detriti nell'Omodeo, pulizie in ritardo. I comuni non hanno fatto in tempo a raccogliere il materiale, ora è sott'acqua, cioè praticamente il livello del sabba sta aumentato e quindi sul materiale che non cana con lì tu come su te morde anche il locale è un problema. Il maltempo ha portato non solo acqua, l'immagine del lago Modeo, croce e delizia dei comuni che gravitano attorno al grande invaso artificiale, è desolante. Plastica, legname, vetro, inerti, un mosaico di degrado che riaccende i riflettori sullo stato di salute del bacino e che, ironia della sorte, prima che i comuni di Tadasuni potesse intervenire, sono stati nuovamente rimangiati dalle stesse acque. Per ora l'invaso soffoca sotto dei detriti e materiali, un problema antico quasi quanto il lago stesso. Ed è vero questo usarga adesso arrivata a Ini e l'abbiamo già toccato questo argomento. Questo l'abbiamo già visto, andiamo da innanzi. Orune, rapina alla tabaccheria, gli imputati patteggiano la pena. Più che un furato non è andato a servire, manco può bussare la Ianna del Savoccato. Simone De Iana e Andrea De Goglio sono stati condannati a 3 anni e 4 mesi. Han patteggiato la pena, poteschi, via, presano le Bartolomei. Tutti, allora, Zorcu, noi firmiamo di no che è in costo, Zorcu de Montiarvo in scena tra laboratori e riti antichi. Siniscola inventa una maschera d'un paio di diesi e Inoc invece abbiamo cercato che non riusciamo a recuperare. Appuntamento il 21 febbraio a Siniscola, tra le grandi protagoniste del carnevale ci sarà l'antica maschera di Sorgu de Montiarvo, simbolo arcaico del mondo agropastorale. A riportarla in vita è l'omonima associazione presieduta da Luca De Rosas, nata alcuni anni fa con l'obiettivo di valorizzare una figura radicata nella memoria collettiva. Il sodalizio, con 25 componenti, ha programmato per il 21 febbraio una giornata ricca di eventi che uniranno rappresentazione rituale, divulgazione storica e approfondimento scientifico. Il cuore della manifestazione sarà il museo permanente Carrasecare Siniscolesu, dai simbolismi al rito agrario, ospitato in via Sant'Antonio, che aprirà alle 10 con mostre dedicate al calendario agrario nuragico. Va bene, va bene. Inoc da fantasia non mancata. In piazza contro il 41 bis, Badue Carlos, iniziativa del PD per bloccare la decisione sul futuro carcere. Appello al sottosegretario Del Mastro, serve una soluzione equilibrata. A Saine però uno non è effettivo, non lo narrano. Nuoro si prepara a scendere in piazza, la mobilitazione invocata dal PD Norese contro l'ipotesi di trasformare il carcere di Badue Carlos in una struttura esclusiva per detenuti al 41 bis entra nella fase più concreta. Noi l'abbiamo già, la manifestazione l'abbiamo fatta in Cagliari, l'abbiamo fatta in buon cammino, la prima cosa iti, che si è scritta iti le roba ora è a Utta appunto perché non dovrebbe essere la galera di Cagliari. Entra nella fase più concreta mentre cresce la pressione politica e istituzionale in vista dell'arrivo tra la fine
di questo mese e i primi di atteso in città su invito del sindaco Emilio De Feno. Proclama raccontare aula a imbonire l'aziente. Einstein Telescope, decisione entro il 2027. Bernini esaministra Lula priorità strategica per l'Italia e chance epocale per l'Europa. Confronti tra i ministri di Italia e Germania a margine del vertice intergovernativo. Accelerare il percorso decisionale per individuare entro il 2027 la sede che ospiterà l'Einstein Telescope, il futuro osservatorio per le onde gravitazionali che l'Italia si è candidata ad ospitare in Sardegna. A quanto si apprende, la volontà di tempi più rapidi è emersa a margine del vertice intergovernativo Italia-Germania, in uno scambio di idee tra la ministra dell'Università della Ricerca Anna Maria Bernini e la ministra federale della Ricerca e Tecnologia dello Spazio Dorothee Bar, ministra tedesca. Per le sigarette 5 euro in più, raccolta firme. Entra nel vivo la campagna di raccolta firme per una proposta di legge di iniziativa popolare che ha come obiettivo di aumentare di 5 euro il prezzo dei pacchetti di sigarette e dei prodotti da fumo, promossa dall'Associazione di Oncologia Medica AIRC, Fondazione IOM e Fondazione Veronesi. La campagna di cui molto si è discusso nei mesi scorsi ora è operativa. Tutti i cittadini maggiorenni possono infatti firmare andando sulla piattaforma del Ministero della Giustizia e utilizzando lo SPID, la CIE o la CNS. Duplice l'obiettivo: contrastare il tabagismo e ridurre le morti causate dal fumo, 93.000 l'anno in Italia, con costi pari a oltre 26 miliardi di euro, e drenare nuove risorse da destinare al servizio sanitario nazionale. Una campagna importante questa. Intervista su Videolina all'ex presidente di Sogear, Unione Sarda. L'aeroporto di Cagliari deve restare pubblico nell'interesse dei sardi. Questa campana che sonata la campana che sonata l'Unione Sarda, poi la Nuova Sardegna nella zona tunata, essendo implicata direttamente il Safare ed è dare l'aeroporto del Cagliari a 0 lire, a 0 euro a F2I multinazionale. Per Luciano Ticca i fondi privati perseguono solo l'obiettivo degli utili, cosa che noi schifo. No. Luciano Ticca è stato presidente della Sogear tra il 2002 e il 2006, ingegnere e imprenditore. Ha guidato la realizzazione del nuovo scalo di Cagliari Elmas, inaugurato nel febbraio 2004 dal presidente Ciampi, e il tassello mancante al percorso di privatizzazione. Ticca è contrario alla cessione al fondo F2I, ha una valenza socio-economica che non può essere ignorata. Quindi è un errore? Sì, perché il fondo persegue altri obiettivi, gli utili negli esercizi annuali. Poi c'è un aspetto che forse sfugge: Elmas è la porta dell'isola, non è un auto. Non ci arrivi perché devi andare da un'altra parte, arrivi a Cagliari perché la tua destinazione è Sardegna, quindi è meta importante questo. Però a quanto pare sa regione io che ti idea adesi bargamenare l'aeroporto di Cagliari. Manovra e scontro, veleni sulla sanità. La governatrice narra: il cambiamento è iniziato, dobbiamo fare fronte comune per migliorare il sistema. Si torna in aula martedì. Il centrodestra: in 2 anni solo scelte sbagliate. Chessa, Fratelli d'Italia: Todde lasci l'interim. Allora, un assessore mandato via dopo 20 mesi
che era necessario un cambio di passo. I commissariamenti, le SL bocciate dalla Corte Costituzionale, il reintegro di Flavio Sensi all'azienda di Sassari disposto dal TAR, in pratica non una scelta azzeccata nel governo della sanità, non c'è una scelta azzeccata nel governo della sanità, al contrario il sistema è paralizzato e siamo tornati all'anno zero e in finanziaria non c'è nulla che faccia pensare a un'inversione di tendenza, centrodestra senza freni in occasione della discussione dell'articolo 2 della manovra da 11,6 miliardi. Alessandra Todde, governatrice e adesso anche assessore ad interim della sanità, era in aula e ha replicato a fine dibattito: questo è un sistema complesso e segnato da decenni di riforme e di organizzazioni. Nessuno arriva con soluzioni miracolose e io non sono infallibile, ma il cambiamento è iniziato. In ogni caso non mi interessa che venga attribuito a questa o quella parte politica, ma che sia costruita una strategia solida, capace di durare nel tempo, di andare oltre una singola legislatura. Cioè, non mi interessa che venga attribuita l'attacco si attribuita nella Chessa molto duro il giudizio di Gianni Chessa, Forza Italia. Poi notate bene che prima hai di Forza Cagliari, cioè il De Suppirdast, quanto è stato attendibile una persona del suo genere. La Sardegna ha bisogno di un assessore alla sanità che è la più grande industria perché occupa tante persone, ma voi state agevolando la sanità privata rispetto alla pubblica. Ora, ha detto, rivolgendosi alla Presidenza, la invito a dimettersi da assessore e a mettere una persona capace. Infatti la Presidente dovrebbe darsi una calmata, non può pensare di essere il salvatore della patria. Questo è il delirio di onnipotenza e di prepotenza. E le ricordo che sta governando grazie ai voti del Pizdaz, non grazie ai suoi voti. Umberto Ticca, riformatori, si è concentrato sull'Inter, non ci possono svolgere due ruoli così importanti. Insomma, ve la già cantata. Ryanair affonda il colpo via la tassa d'imbarco o lasciamo la Sardegna. Cagliari, ultimatum della compagnia. La regione prende ancora tempo. E deve dare tempo. Allora, stagione invernale, stagione estiva, al volo sono 22 in Cagliari in inverno, 39 in estiu, Alghero, Kimbe in inverno, 22 in estiu, Olbia 13 in inverno, Lecchi in estiu, totale 30 in inverno, 71 volano in estiu. Quindi pensate a questo qua con canto inciditi e Ryanair. Più che ai naviganti l'avviso è alla politica. Abbiamo 300 nuovi aerei da allocare. Saranno operativi tra il 2027, si aggiungeranno agli attuali 640. Il vero discrimine per decidere la loro destinazione saranno i minori costi di accesso. Ecco perché investiamo in quegli aeroporti dove è cancellata l'addizionale comunale sui diritti d'imbarco. Tradotto, se la Sardegna non taglia il 6,5 euro del balzello caricato sul biglietto dei passeggeri, la compagnia irlandese farà rotta altrove. Beh, veramente non scappa a natura. Ha nato qui lo strachetto aereo al Novo, lo spone che non ha più lui. Dal 2029 pensioni più lontane, si sposta di altri 3 mesi l'età per l'assegno di vecchiaia, serviranno 67 anni e 6 mesi. Questa è tutta la campagna che ha fatto Salvini contro la Fornero che li smantella IAT e invece poi Binnana a Gianto. Agricoltura, la regione stanzia 21,2 milioni di euro. Pubblicato il terzo dei 3 bandi predisposti dalla ORE per le imprese agricole colpite dalla dermatite
nodulare contagiosa bovina, un segnale importante che arriva a pochi mesi dalla fine dell'emergenza, con un intervento sinergico tra regione, associazioni di categoria e allevatori che hanno gestito prontamente questa emergenza. La Sardegna ha tirato un sospiro di sollievo. E andiamo a Sport, nazionale sardo. Cagliari, dopo la Juve, serve una prova di forza contro la Fiorentina, sfida salvezza alle 18 al Franchi. Dossena è sulle mani tra i convocati, quindi queste Fiorentina-Cagliari, ore 18. La Fiorentina è posa in basso su Castello, è stata a 7 punti, e su Castello è a 23, a 22. Vabbè, speriamo in buono, forza Castello. Badoè Carros, blitz dei deputati e vuoto, altro che manifestazioni. Allora, blitz dei deputati e vuoto, altro che manifestazioni. Sopralluogo di LAI, PD e Ghirra AVS. Interrogheremo il ministro Nordio. Lo scenario, interventi senza senso se non in un progetto radicale di 41 bis. Certo, noi che sono liberanne sull'occupo su vento brisco, popolare esagera, lo sono liberanne proprio ponnes al mafioso, insomma, e cercare di uniformare la Sardegna s'Italia pure i sa delinquenti. Entrano senza annunciarlo i parlamentari Silvio Lai, PD e Francesca Ghirra e trovano un carcere che non assomiglia più a se stesso. Badoè Carros è mezzo vuoto, detenuti trasferiti altrove, le attività rieducative sospese e intanto si lavora sulle celle dell'alta sicurezza, quelle che non sembravano aver bisogno di interventi. Non è una manutenzione, è la sensazione condivisa dopo il sopralluogo, e cioè una cosa già che adatta a un'altra cosa, cioè su 41 bis, è una trasformazione che nessuno vuole ancora chiamare per nome, perché la manutenzione ripara ciò che è rotto, mentre a Nuoro si interviene su ciò che funzionava. È da quando questo cortocircuito che nasce il sospetto del parlamentari sardi e che dietro i cantieri c'è una scelta politica che nessuno ha ancora il coraggio di ammettere. E vabbè, ormai li schimo sotto carta, però li schiazzi spuro prima. La Presidente Todde sulla sanità, primi segnali incoraggianti. La governatrice fa il punto sul primo mese da assessora e mette in evidenza le criticità. Sistema distrutto, territorio in competizione, scelte sbagliate, ma ora serve unità. Dopo chi vestisse sto risultato. Chessa, avete vinto comprando i voti del Pisdat. M5 Stelle, parole gravi da chi ha lasciato macerie. Stefano Esu, nel mirino dell'ex assessore, replica: non perdo tempo a commentarlo. E vabbè. 15 minuti prima delle 12 di ieri, nell'aula del Consiglio regionale, è calato il gelo. A provocarlo è stato l'intervento del consigliere di Forza Italia, ex sardista, Gianni Chessa. A metà del suo intervento, molto critico verso la presidente accusata di delirio di prepotenza e onnipotenza, Chessa ha ammonito la Todde a calmarsi leggermente e a rispettare sia i suoi partiti che tutto il Consiglio e i sardi, perché non si può da presidente fare tutto, non può pensare di essere il salvatore della patria. Le ricordo che lei sta governando grazie ai voti del Pisdaz, mica ai suoi voti. Voi vi siete comprati alcuni personaggi del Pisdaz mentre noi facevamo la nostra campagna elettorale. Faccio anche i nomi: Fabio Usai, che era consigliere regionale sardista e oggi consulente all'industria,
Rossana Poglia, consulente al turismo, Stefano Esu, suo diretto consulente, Tonio Pani e Romina Angius, consiglieri comunali di Quartu, sardisti e candidati con la sua lista. Sono già 6-7 mila voti che sono stati traghettati a suo favore. Il PISDAS l'ha aiutata, altrimenti non avrebbe vinto. Al termine dell'intervento di Chiesa, le facce sbigottite dei consiglieri di minoranza stento venivano coperte da risate nervose, ma era troppo tardi. In serata la replica di coloro accusati di essere stati comprati e quindi di essersi venduti. Non perdo tempo a commentare Gianni Chessa, la sua storia parla per lui, ha detto Stefano Esu, consulente della presente agli enti locali. Altri come Fabio Usai non rilasciano dichiarazioni, mentre parlano di due consiglieri di Quartu. Tonio Pani si sente onorato di essere stato citato nell'aula del Consiglio, ma precisa che Chessa ha sbagliato bersaglio. Non sono sardista, ma rappresento solo un polo civico di cui mi onoro di appartenere. Anche Romina Angius col sorriso replica a Chessa: nel 2022 avevamo fatto un patto federativo con i sardisti nel 2022, ma poi i sardisti di cui Chessa faceva parte hanno deciso che con noi non si doveva parlare. Mi meraviglio che un così importante consigliere regionale citi due consiglieri comunali di Quartu e responsabili a suo dire di aver fatto vincere la presidente Tolle. Di sicuro le sue parole sono offensive e mi fermo qui. A commento dell'intervento di Chessa, anche il gruppo delle 5 Stelle in Consiglio regionale. Da Chessa affermazioni gravissime: chi ha lasciato le macerie non può oggi fare da accusatore. Chessa è sempre stato maldestro e anche questo tentativo di confondere i piani, mescolare insinuazioni e responsabilità usando il Consiglio regionale come strumento di regolamento di conti passati è un comportamento grave che dice molto di più su chi lo adotta piuttosto che su chi lo subisce. Finirà così, il carattere fumantino di Chessa rimanda ad una prossima puntata, forse ancora in aula. Vabbè, qualcuno tocca che la scantete questa scuola, non che Chessa siete, possiamo morire così. Gestione unica, ecco, questa è la Nuova Sardegna che canta Sal Gloria della gestione unica. Gestione unica degli aeroporti, su merito della Nuova Sardegna, vabbè, sta gli arresti domiciliari intanto, e poi este però membro della F2I, Deida, Fratelli d'Italia e di Palma Enaca favorevoli alla holding dei, dei tre scali sardi, va scritto traino, ma ovviamente si intende tre. Oh, yeah. Grifoni, l'emergenza è finita, ritornano i dominatori dei cieli. I dominatori dei cieli sono il Gortuglio, praticamente le stime di Forestas in 10 anni da appena 30 coppie a 570 esemplari. Buono, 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 buono. Apicoltura, l'isola nel circuito Plan B. Obiettivo: rafforzare la filiera puntando su innovazione e apiturismo. Beh, insomma, la Sardegna entra ufficialmente nel network internazionale di Plan B, il progetto europeo che punta a rafforzare l'economia apistica mediterranea attraverso formazione, innovazione e sviluppo imprenditoriale. Il lancio ufficiale è previsto il 28 gennaio 2026 ad Amman, in Giordania, nel corso di una conferenza internazionale che segnerà l'avvio di un percorso triennale che coinvolgerà anche la Sardegna grazie al ruolo del CSP, Centro Servizi Promozionali per le Imprese. Va bene, di questo punto ne siamo scontenti, man. Economia, Arera alza la soglia ISEE per i bonus sociali, con l'adeguamento si arriva a 9,6
9,6 euro. I consumatori rialzo misero. ARERA ritocca al rialzo la soglia ISEE entro cui si ha diritto ai bonus sociali. Dal 1° gennaio di quest'anno infatti passa dagli attuali 9,530 euro ai 9,796 euro. Una vesseria entro questa cifra dunque si avrà diritto ai bonus elettrico, gas, idrico e rifiuti riconosciuti alle famiglie in disagio economico, mentre per le famiglie con almeno 4 figli la soglia resta invariata a 20.000 euro. PA, pubblica amministrazione, sanità digitale, la sfida di Maggioli. E Maggioli è un ente che si occupa di questa cosa, di assistenza comunese, su può essere cose informatica, fusione Sinapsi ICOF nel gruppo 350 professionisti a Cagliari, Roma, Catanzaro e Palermo. Sviluppo software, gestione documentale, nasce soluzioni integrali. E di Mondeite si tratta. Il gruppo Maggioli compie un passo strategico nel potenziamento del proprio asset dedicato alla sanità digitale e alla pubblica amministrazione centrale con la nascita di Soluzioni Integrate Maggioli, nuova società risultante dalla fusione tra Synapsis e ICOF. L'operazione consolida competenze già presenti nel gruppo ed integra knock-off complementari per presidiare con maggiore solidità progetti digitali più rilevanti del paese. Soluzioni integrate Maggioli riunisce soluzioni integrate Maggioli riunisce 350 professionisti nelle sedi di Cagliari, Roma, Catanzaro e Palermo. I dettagli: in particolare la nuova società unisce sviluppo, software, gestione documentale, digitalizzazione culturale, architetture cloud native e ingegneria dei processi, garantendo interponderabilità, continuità operativa ad un coordinamento più efficace tra applicazioni, infrastrutture e flussi informativi, un modello organizzativo capace di seguire tutte le fasi dei progetti complessi, assicurando continuità dei servizi. Nel settore sanitario, Soluzioni Integrate Maggioli realizza piattaforme digitali che supportano la gestione dei processi clinico-amministrativi e l'integrazione tra sistemi regionali e servizi nazionali, come il fascicolo sanitario elettronico. La società opera inoltre su progetti dedicati alla valorizzazione del dato clinico e su iniziative di ricerca che integrano algoritmi di intelligenza artificiale, una cosa un po' complessa, ma le schemo già qualche risultato veste su fascicolo elettronico chiamolo sanitario chiamo tutto canto strappo andiamo alla politica internazionale strappo con Carney che è il premier canadese degli USA ritirano l'invito per il board of patch, cioè praticamente Trump solito piscinello vistoso a canna visto che Carney l'ha attaccato l'ha ritirato l'invito che l'ha fatta a entrare in questo board of pace, cioè, una congrega praticamente una cozzaglia che deve riconoscere sostituire sono in un paese naturalmente este presidente a vita non in canto presidente degli Stati Uniti presidente a vita in canto Trump. Lo scontro fra Trump e Carney si è acceso a Davos dove il premier canadese ha parlato di un'era di rivalità tra le grandi potenze, dell'ordine basato sulle regole che sta svanendo e dei forti che possono fare quello che vogliono a scapito dei deboli. Carney ha quindi invitato
le potenze di mezzo ad agire insieme, perché se non siamo presenti al tavolo delle trattative finiremo per essere delle vittime. Annato a veras paraulas este, quando uno non è invitato a sa mesa, esti su menù, cioè se lo sono mannicando, insomma. Parole che Trump non ha digerito. Dal palco di Davos ha ricordato a Carney che il Canada esiste grazie agli Stati Uniti. Il premier canadese senza esitazione gli ha risposto a qualche ora di distanza: il Canada non esiste grazie agli Stati Uniti e può dimostrare come la diversità può essere un punto di forza, non una debolezza. Pur non potendo risolvere tutti i problemi del mondo, il Canada può dimostrare che un'altra via è possibile. Nell'arco della storia non è destinato a deviare verso l'autoritarismo e l'esclusione, ma può ancora piegarsi verso il progresso e la giustizia, ha aggiunto Carney. La risposta di Trump è stata il ritiro dell'invito a Board of Peace. La tensione tra Washington e Ottawa è alta da quando il Ticcun è tornato alla Casa Bianca. Tra i dazi e le mire di Trump, che per mesi ha chiesto che il Canada divenisse il 50° Stato americano, cioè ormai siamo in tempo di annessione. La Russia si annette su Donbass, quindi l'America riteniti che si deve annettere non solo la Groenlandia ma pure il Canada. Donbass è braccio di ferro ad Abu Dhabi, ora si tratta. Mosca avverte Kiev lo lasci e Zelensky: Trump ci darà i Patriot. I Patriot di abbastare. Putin che tornare gli occhi tutti il Donbass o mi lo dazze o mi lo picco, però che s'armata rosa e non galenie e non vi resesse l'imbattoranno lo scoglio più arduo che si frappone alla pace in Ucraina rimane la questione territoriale. A confermarlo, mentre ad Abu Dhabi è in corso da 2 giorni le trattative tra Kiev e Mosca e Washington, è la dichiarazione del Cremlino. La condizione: le forze armate ucraine devono lasciare il territorio del Donbass, ha affermato il portavoce Dmitry Peskov, anima pia imbriacona, una condizione che Volodymyr Zelensky ha già detto più volte e molto chiaramente di non poter accettare, mentre il presidente ucraino assicura che con Donald Trump a Davos ha concordato la fornitura di munizioni per il sistema di difesa aerea Patriot. Non dirò quanti missili. I delegati ucraini e russi sono tornati ad incontrarsi direttamente negli Emirati Arabi Uniti per la prima volta, eccetera, eccetera. Da Kiev parole ingenerose. Tajani: l'Europa ha garantito l'indipendenza dell'Ucraina. Questo è pure vero, ma è pure vero che l'Ucraina ha bisogno di una strategia, quindi è chiaro che una parte dessa critica sono dei caratteri strategici. Ucraina, le condizioni del Cremlino, via i soldati di Kiev dal Donbass, vertice ad Abu Dhabi, il braccio di ferro riguarda soprattutto i territori. E va bene, e andiamo a tancare le terre, cioè, poi si sono in visti la partita sa BT Volley a essere trasmessa in diretta. Forse dopo una riunione online e non è possibile, ma la rinviamo questa riunione online trasmetto la diretta del BT Volley. Dessa bittese non è possibile la trasmettere la diretta dessa bittese sono finita già. Visti TV non trasmette tipo diretta del sabitese. Un motivo sono del carattere personale. Bene, andiamo a tancare la ritenovata di oggi.
A me tornederete, buonanotte dai, visti TV, adios,